Musica Un'altra cena e speciale Ultra GV Adesso Una piccola presa Un'altra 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 Curva Nord signori Grazie Rigore Ma Morosini dal dischetto Quello che speravo io Vorrebbe poter immortalare il gol Morosini dal dischetto Io lo voglio guardare da lì Ma cazzo che lo guardo da qua Lo guardate voi da qua Oh Vedi che tensione che ci avrà per ora No chi va? Se lo sbaglio lo Castro Vedi Se lo sbaglio lo Castro Dai Moro Nooo Vaffanculo Vaffanculo Perca puttana 3-1-0 Vai San Piero Ti sa vero Pi cazzo sbagli Oh Bella Nooo Tira tira colì Vaffanculo Vaffanculo Vai colì che sei infermabile Vai colì Vai colì Nooo Però anche colì Si Uaaa Oh Questa sembrino Bello Questa sembrina Sono Hoy cazzo Bruto come si fa? vangu nooo dai veni inutile come te? si si manchila ma cittina ma cittina proprio lui l'uomo più atteso incredibile grande Invalo grande grande applausi uno ragazzi ha segnato un gol che non neanche visto tra l'altro ha pareggiato il Modena rigore atterrato Cupitz in area eric c'era il rigore si c'era tanto atterrato Cupitz in area un contropiede eccezionale secondo rigore inaspettato primo sbagliato da Morosini al quindicesimo fatelo tirare a Embalo eh fatelo tirare a Embalo chi è che va dal dischetto vediamo un po' Valotti è lui si Valotti se lo sbaglia castro qualcuno giù Valotti si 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 porca troia 2 a 1 si vaffanculo vai si 2 a 1 un colì mamma mia una vergogna cosa sta combinando l'albero l'albero di gara Riccardo Rosso cosa cazzo sta combinando e ne puoi anche andare a panchini ma che cazzo simula quella merda di giocatore ma che cazzo stai lì per terra eeeh Gesù chiamiamo Gesù già che ci siamo a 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